Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Giustizia mosse il mio alto fattore, fecemi la divina potestate, la somma sapienza e il primo amore. Dinanzi a me non fuor cose create se non eterne, e io eterno duro. Lasciate ogni speranza, voi che entrate. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio bianco per antico pelo, gridando: guai a voi, anime prave! Non isperate mai veder lo cielo! Vi vegno per menarvi all'altra riva, nelle tenebre eterne, in caldo e in gelo. Caron, non ti crucciare. Volsi così colà dove si puote ciò che si vuole, e più non dimandare. Quinci non passa mai anima buona, e perciò, se Caron di te si lagna, ben puoi sapere ormai che il suo dir suona. Finito questo, la buia campagna tremò sì forte che dello spavento la mente di sudore ancor mi bagna. La terra lacrimosa diede vento, che balenò una luce vermiglia, la qual mi vinse ciascun sentimento. E caddi come l'uom cui sonno piglia. Perché savi non nacchi più salute, che se la strada ambem du dolor, addo la gente venca sa perduta. Fu la giustizia satta du Signor, l'annopotenza a somma faci ingrata, la sapienza a sé, di chiù amor. Prima da me cudca fu creata, eterni è, e gli per sempre adur, perduti alla speranza fu casciata. Che d'anima cangiorne calor, tremuan, e sbatterne le dinda, sentì che se cose de dolor, gastamavano Cristo la parind, utim, bulec dell'umanità, la semente da tutte le semind. Ponzima se mattica da magnata, chiangenna che da rip senza pace, che sta aspetti c'è di non aveva amata. Noi leggevamo un giorno per diletto di Lancialotto come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Ma fu a Navan che peccammo, a quan le scem della vocca amata che l'angelot sceva mo vasan, cus che sta con me sembra cacchiata, ma vaso un moc tutto tremuan. Galiot fu libro e ci scrivè. Io e i compagni eravamo vecchi e tardi quando venimmo a quella foce stretta dove Ercule segnò i suoi riguardi a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già mi avea lasciata Setta. «O frati!» dissi, «che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente». A questa tanto picciola vigilia di nostri sensi che è del rimanente, non vogliate negar l'esperienza di retro al sol, del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza. Fatti non foste a viver come bruti, ma per seguir virtute e conoscenza. 5 volte appacciate e postatate, Jevu solo da sotto della luna, da quando stretti eravamo arrivati, quando vedemmo una montagna bruna, tanti erano lontani gli aldassin, come non aveva visto mai nessuno. Non ci presciamo, ma poi chiangemmo te, perché da che da terra nata in besta, non facci la prota verte qua. Gerò 3 volte bastamente nest, poi la puppa la vide su si scì e la approti in dall'acqua fino all'est. E un mare sopannupo sa chiede.
La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccator, forbendola i capelli del capo che gli avea di retro guasto. Poi cominciò: tu vuoi ch'io rinnovelli disperato dolor che il cor mi preme già pur pensando pria ch'io ne favelli? Ma se le mie parole esser di inseme che frutto infami al traditor ch'io rodo, parlare e lacrimar vedrai insieme. Ambo le man per lo dolor mi morsi, ed ei pensando ch'io il fessi per voglia di manicar, di subito levorsi e disser: padre, assai ci fia men doglia se tu mangi di noi. Tu ne vestisti queste misere carni e tu le spoglia. Tu, wecana fascid, yendo cervid me sappicciarret, capenza la salute venu fred. Ma c'è la voce a me, com'i cred, ye bonasse bassestu traditor, zim chiange parleva de me poet. E come tu me vita da che sei, lo vedi becade a iuna, la notte tra la quinta e sesta de. E io naspava sopra sti guagnone, e pedo di chiamabba chi de muerte. E poi, chiudo dolore, fu disciuna.